Voci di morte risuonarono vicino al Guadalchivir, voci antiche che assediano una voce di garofano virile. Piantò negli stivali i morsi di cinghiale, nella lotta faceva salti insaponati di delfino, bagnò di sangue nemico la sua cravatta scarlatta, ma erano quattro i pugnali e dovette soccombere. Quando le stelle inchiodano, regiones nell'acqua grigia, quando i torelli sognano, veronicas di via Lacciocche, voci di morte risuonarono vicino al Guadalchivir. Antonio Torres eredia, Camboria di pelo duro, Bruno di verde luna, voce di garofano virile, chi ti ha tolto la vita vicino al Guadalchivir. I miei quattro cugini eredias, figli di Benamai, ciò che in altri non invidiavano, lo invidiavano in me. Scarpe color corinto, pedaglioni d'amorio e la mia pelle impastata d'olive di gelsomino. Ahi, Antonio Camborio, degno di un'imperatrice, ricordati della Madonna, perché stai per morire. Ahi, Federico Garzia, chiama la guardia civile. Il tronco mi si è spezzato come canna di grano turco. Tre sbocchi di sangue ebbe e morì di profilo. Viva moneta che mai tornerà a ripetersi. Un angelo gitano adagiò la sua testa su un cuscino. Altri di stanco russure accesero una candela e quando i quattro cugini giunsero a Benamai, fuci di morte tacquero vicino al Guadalchivir. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.